Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, nel Vangelo nostro Signore Gesù porta un giusto paragone per farci capire che dobbiamo calpestare e disprezzare il mondo. Dice Gesù: guardate il fico e tutte le piante, quando già germogliano, guardandoli, capite da voi stessi che ormai l'estate è vicina. Cioè, proprio come i frutti degli alberi che ci fanno giudicare la vicinanza dell'estate, così la distruzione del mondo ci farà sapere che il regno di Dio si sta avvicinando. Le cose che vediamo che abbiamo costruito non sono eterne. Qui vediamo che il frutto del mondo è la distruzione. Produce solo per distruggere ciò che ha contribuito a crescere, a fare crescere e a nutrire. Il regno di Dio, al contrario, è giustamente paragonato all'estate, perché dissiperà tutte le nubi delle nostre afflizioni e diffonderà nei giorni della nostra vita gli splendori del sole eterno. Non ci può essere allo stesso momento e l'inverno e l'estate. L'inverno lascia sempre posto all'estate. Io vedo a Taranto che le persone sono contente quando arriva l'estate. Tutti sono gioiosi con l'estate, mentre io non accetto l'estate perché fa troppo caldo. Ma a Taranto tutti sono contenti dell'estate. Il fico qui ha un doppio significato simbolico. Raffigura già l'ammorbidimento delle dure prove, sia l'abbondanza fatale di tutti i vizi. Quando vedremo gli alberi ancora carichi di frutti, verde, e il fico così fecondo, coperto di fiori, cioè quando ogni lingua loda Dio di concerto anche con il popolo ebraico, perché sapete che ora il popolo ebraico non accetta Gesù, penso che sapete questo. Dobbiamo sperare nella venuta del regno di Dio, che sarà per noi come l'estate e il tempo della messe dei frutti della risurrezione. Quando ci sarà la conversione degli ebrei, bisogna capire che il regno di Dio sta avvenendo, è vicino. Allo stesso modo, quando l'uomo dell'iniquità si è rivestito della luce dell'orgoglio frivolo della sinagoga rispetto alle foglie degli alberi, dobbiamo congetturare che il giudizio si sta avvicinando, perché il Signore si affretterà a ricompensare la fede e a porre fine all'iniquità. Il Signore Gesù dice ancora: il regno di Dio è vicino. Perché lo dice? Lo dice perché questi segnali di avvertimento non annunceranno la fine immediata e irrevocabile del mondo, ma finiranno perché la venuta del Signore avrà lo scopo di rovesciare ogni potere sulla terra per preparare le vie per il regno
onnipotente di Dio. Come in questa vita, quando la primavera succede all'inverno, il sole scalda e rinvigorisce con i suoi raggi i semi affidati alla terra. Li trasforma e fa produrre innumerevoli piante sfumate all'infinito. Così l'avvento glorioso del Figlio unigenito di Dio, che diffonde i suoi raggi vivificanti sul mondo nuovo, riporterà alla luce i semi sepolti in tutto il mondo, cioè coloro che dormono nella polvere della terra. Dunque, il Signore darà loro corpi di gran lunga, preferibili ai primi, in breve diciamo la risurrezione, e farà loro succedere il regno della morte, sconfitto per sempre, al regno di una vita completamente nuova. Gesù dice ancora che il cielo e la terra passeranno, ma le mie parole non passeranno. Cioè, tutto ciò che ci sembra durevole sulla terra non è sostenibile senza cambiamento e non può durare per sempre, mentre ciò che sembra passare in noi rimane fisso e immutabile, perché le sue parole di passaggio sono l'espressione di verità. Le parole di Gesù rimangono sempre permanenti e immutabili. Tutto questo ci prepara a prepararci già domani alla venuta del Signore. Il Signore che viene ogni giorno nell'Eucaristia. Gesù che è venuto una volta nella storia e Gesù che verrà alla fine dei tempi, non sappiamo quando. Questa liturgia ha come scopo prepararci alla venuta del Signore, soprattutto oggi, in questo momento, accogliere il Signore nella liturgia, in questa Eucaristia, essere in grazia di Dio, comunicarci con coscienza, sapendo che cosa stiamo prendendo, e in grazia di Dio, in questo contesto, noi accogliamo il nostro Signore Gesù e lo doniamo anche agli altri dopo l'Eucaristia, quando ritorneremo nella nostra casa. Sia lodato Gesù Cristo.